La vende il fruttivendolo. Gangia. Bamba. Frutta. E da quando la gangia non è un frutto? Da sempre. Ho capito, ma le pere le vendono pure i pusher. Si usa in macchina quando piove. Pestemmia. No. Te. Ter. Ter. Fosifone. Tergicristalli. Non è colpa mia se ho solo il battesimo. Questa è facile, è il miglior amico dell'uomo. La so, canapa! Cane! Ma è tua madre! Ma è tua madre!